Dostiglio, lei oggi ribadisce ancora una volta come fondatore di Amare Pescara che la lista che lei ha fondato è fuori dalla giunta comunale di Pescara. Lo ribadisce con forza dopo qualche mese? Ribadisco quando già dichiarato a ottobre. Usciamo dalla coalizione di maggioranza in quanto è venuto o meno quel rapporto di fiducia e di rispetto che ci doveva stare. Teniamo a precisare che saremo liberi e equidistanti sia dalla coalizione di maggioranza che dall'opposizione. Quindi siamo liberi e indipendenti. Voglio diffidare il consigliere Fiorilli alla luce degli ultimi suoi interventi che lo diffido dall'uso del logo e del nome di Amare Pescara. Inoltre per quanto riguarda azione politica, azione politica non è stata mai federata con Amare Pescara. Fiorilli è stato candidato come indipendente ed è tuttora anche non iscritto ad Amare Pescara. È stato candidato tre giorni prima della presentazione della lista. La lista era già completa. Su richiesta espressa del candidato sindaco Masci l'abbiamo candidato. Quindi azione politica non aveva raccolto le firme. Non c'era nessun documento scritto che attestava questa federazione. E inoltre il logo di Amare Pescara si è presentato alle scorse elezioni del 2019 da sola. Non c'era nessun altro simbolo che lo affiancava. Voglio dire un'altra cosa al consigliere Fiorilli. Che il sottoscritto fa politica ad oltre 40 anni. Non ha bisogno di insegnamenti di altre persone. Non vive di politica. L'ha fatto sempre con passione. Lo può fare anche dietro la scrivania di casa o dietro la scrivania dell'Associazione Amare Pescara. Certamente lavoreremo sempre e solo ed esclusivamente per il bene della nostra cara e amata Pescara. Lei esclude anche un avvicinamento della vostra lista al centro-sinistra? Liberi e indipendenti. Né con la maggioranza né con l'opposizione. Che questa cosa venga messa in risalto perché qualcuno ha voluto sviare i lettori dicendo che facendo questa azione è come se io volessi andare dall'altra parte. Allora Amare Pescara non sta né con la maggioranza né con l'opposizione.